provo a rifarlo se va veloce come il mio più veloce il tuo del mio è messo di musa mamma mia spettacolo ricorda non mi fido cosa vedi perché ha perso il 70 il moto di 70 prima cosa cambia rispetto a quello che faccio io oh la la ah l'hai fermato eh l'ho fermato hai visto non ci credo non ci credo grande all'indietro grande no non ci posso credere non ci posso credere mi ha dato la capito la pariglia subito dietro non mi ha lasciato davanti un attimo neanche un secondo e qua per si giri così ho tolto il gas è partito qualcosa ok ora qua con calma non vuoi a ferrare oh sarai soddisfatto eh sto vivendo a dosso sto vivendo a dosso è è è è